Andiamo ufficialmente in via a questo gran gara Conta da Vinci E allora, fogliotite le mani, le mani al cielo, voglio sentire l'energia Conta da Vinci, finissimo a chassare, ok? Grazie a tutti C'è il bambino Oh Ragazzi se volete vedere il video deve apparire su mia parte Check it out Oh, oh, oh